Buonasera, salve a tutti, bentornati nel canale. Stasera sono molto contento perché vi faccio vedere questi nuovi occhiali per FPV appena arrivati, ordinati su Banggood circa una settimana fa. Sono arrivati velocissimamente e sono i nuovissimi Eshine EV300. Visto che questa prova, queste mie impressioni le stavano aspettando in diversi amici, ho deciso appunto di provarli velocemente. Poi vedrete nel video, li ho fatti provare anche ad altri amici. Si tratta di una maschera FPV della Eshine che è una marca economica, la marca di Banggood, però che comunque offrono prestazioni considerevoli. Vediamo il contenuto della scatola così come vi arriva. All'interno troviamo questa borsetta. Io ho montato il laccio, non ho montato quello sopra la testa perché non ne avevo bisogno. E questa è la confezione, diciamo è rigida e con la spugnetta morbida all'interno. Ci danno un pannetto per pulirli, questa che è la parte superiore che non ho messo, un contenitore per 2 batterie che ha anche l'indicatore di carica, è morbido, è in silicone. Poi ci sono degli inserti per montare delle lenti particolari. Chi ha bisogno di una correzione, questi sono gli inserti per delle diottrie e sono gli stessi che utilizzano i Fat Shark, gli HDO2, gli ultimi Fat Shark, il top di gamma attualmente per quanto riguarda i visori analogici. Ci danno inoltre questi che servono per montare dei moduli esterni differenti rispetto a quelli che ci vengono forniti in dotazione. Questo è l'occhiale, che è molto simile agli EV200, e vediamo un attimo il peso. Senza batteria sono 319 grammi, quindi non sono proprio leggerissimi. Ci viene fornito inoltre il manuale di istruzioni in inglese. Caratteristiche particolari di questi occhiali sono la risoluzione, che è molto alta, e la possibilità di regolare, oltre che la distanza interpupillare che offre una regolazione molto ampia, danno la possibilità di regolare anche la distanza focale. E infatti per chi ha problemi tipo me di vista e porta gli occhiali, questi possono offrire un grande vantaggio rispetto agli occhiali che non ce l'hanno. Consideriamo che soltanto questi e i Fat Shark, gli HDO2, hanno questa caratteristica di poter regolare la distanza focale. Questi occhiali hanno una risoluzione di 1280x960, quindi una risoluzione molto buona. Hanno un FOV da 42 e hanno degli schermi molto luminosi. Infatti la prima impressione è che si rimane quasi abbagliati da tutta questa luminosità. I colori infatti sono molto belli e molto vivaci. Hanno la particolarità di poter installare 4 antenne, 2 per ricevente. Hanno i connettori SMA femmina, quindi gli stessi degli Skyzone e dei Fat Shark, quelli più diffusi. È stata migliorata la ricerca dei canali. Vediamo adesso insieme come funziona. Ecco, questo occhiale ha il tasto di accensione qua sopra, quindi lo colleghiamo alla lipo, tasto che serve anche per attivare o disattivare la ventola. Sentite? Sta facendo la scansione in questo momento. Quindi non è la stessa scansione degli Skyzone, però devo dire che la velocità adesso è adeguata. Con questi tasti qui laterali, queste freccette, c'è la possibilità di regolare banda e canale. Ecco, inoltre questi tasti vi danno la possibilità, se avete impostato diciamo una gara tra racer, di skippare tra uno e un altro quadricottero.
Il DVR, ecco, qualcuno mi ha chiesto se far partire il DVR è molto complicato. In realtà no, è abbastanza semplice, basta tenere premuto il joystick, dopo qualche secondo appare in alto a destra, è tutto, diciamo, non accessibile proprio come gli Skyzone, però comunque è stato migliorato e reso più accessibile. Cosa hanno di diverso rispetto agli Skyzone? Hanno lo schermo in 4 terzi, mentre gli Skyzone sono in 16 noni, e hanno un FOV maggiore, come dicevo prima, una risoluzione maggiore, l'immagine si vede molto bene, molto nitida. Una cosa che ho notato è il consumo energetico. Infatti ho notato che questi consumano molto di più rispetto agli Skyzone. Infatti anche i precedenti EV200 erano noti per consumare molto. Anche questi consumano abbastanza. Io con una lipo da 1400 mAh a 2 celle ho fatto una mezz'oretta di volo. Ora forse non era completamente carica. E adesso ragazzi, visto che siamo dei veri super guys, andiamo al campo di volo e facciamoli provare a Marco e Mario e sentiamo le loro impressioni di utilizzo. Mi farebbe piacere ragazzi farvi provare questi occhiali nuovi della Ecine, questi EV300. E noi li testiamo ora, vediamo se ci piacciono. Va Se bene. funziona bene per quante antenne c'è, sono spettacolo. Dovrebbero essere top, diciamo. Proviamo, vai. Vai. Sembra di essere nel magico mondo d'Alice, da quanto colore c'è, no? Allora, ha provato l'occhiale Marco, che ora ci dice cosa ne pensa. Allora, io venendo da uno Skyzone ormai datato, che sarebbe il V1, questo mi sembra un prodotto con più qualità, con più aggiustamenti, perché ha i 2 stick trim sotto che ti permettono di avvicinare e allontanare la lente da te, che ti permette di avere un fuoco perfetto che con gli Skyzone non ho. Le 2 pecche che ho notato sono queste. Primo, per il naso che mi ritrovo io, purtroppo mamma ha fatto questo, me lo devo tenere. Mi ritrovo la parte in basso dello schermo fuori dal mio campo visivo, ovvero quando sto atterrando la parte in basso che mi fa vedere dov'è l'orizzonte e dov'è la terra io non la vedo. E questo mi manca un po'. Ma probabilmente con una spugnetta, ma anche solo aggiustandosi, imparando, mettendosi tutti i giorni, sicuramente vabbè, l'occhiale, essendo una cosa personale, poi va un po' aggiustato. L'altra cosa negativa che ho notato, perché può essere un pregio e può essere un difetto, perché hanno tantissima qualità questi occhiali, cioè vedi tantissimi colori, hai una percezione forse più immersiva rispetto a uno Skyzone o a un Dominator, magari l'HD2, l'HD3 già risolvevano di più questo problema. Però ecco, allo stesso tempo, se non hai una cam che ti permette di avere tutta questa qualità, io l'ho provato con la Robin e con la Howl lo vedo molto meglio, con la Robin mi dà l'impressione di essere in un televisore 4K e sto guardando un telegiornale. Ma te Marco quanti occhiali hai provato fino ad oggi? Ho provato diversi tipi di occhiali, quindi ho provato uno Skyzone V1, ho provato un HDO un HDO 2, un HDO normale. Quindi ne ha provati tanti, 3, insomma, sì. Ecco, ok, va bene. Ora si passa a Mario la parola. Che ha molta meno esperienza di Marco e quindi sono più impressioni le mie. Certo. Sono abituato a un visore di quelli tradizionali, vecchia maniera. Sì, sì. Allora, mi piacciono molto le regolazioni perché sono molto complete. Appena ci si mettono c'ha subito evidente la grande definizione dell'occhiale, che onestamente è molto bella e ti dà veramente quasi un'immagine 4K, no? Per contro, come si diceva prima anche con Marco, questa grande definizione poi alla fine si traduce, quando sei in volo, con i glitch e a vedere molto glitch e il rumore sui video, capito? Sì, cioè, sì. Alla fine è più evidente, i disturbi sono più evidenti, quindi certo. Da una parte vedi molto meglio, sì. Da una parte vedi più forti anche i disturbi. Quindi come diceva Marco, ci vuole una cam poi sul drone
che valga la definizione di questi occhiali qui. Però le regolazioni sono molto interessanti. Ecco. Sì. Naturalmente queste sono considerazioni a caldo fatte con una prova veloce, poi l'occhiale andrebbe provato, Certo. abituarsi, provato. Io non so se posso dire, per ora io come Marco ne ho provati un po' in giro, andando in giro con la gente. Per ora l'impressione più bella, non so neanche che modello fosse, l'impressione più bella che hanno fatto erano i Fat Shark. Ci vedevi bene? Benissimo. Anche con i problemi di vista, di presbiopia, però ecco, tanta roba. Oh, eccoci qua, tornati in studio. Mi consiglieresti questi occhiali per FPV? Devo dire che è difficile consigliare un occhiale per FPV. Ti direi, se hai la possibilità, provali prima. Però, vista la possibilità di regolare la distanza interpupillare in maniera veramente veramente buona, perché ha un range, un'estensione molto ampia, vista la possibilità di regolare la distanza focale della lente, vista la ricezione che comunque è ottima, non vi so dire sulla qualità dell'occhiale, quindi sulla durabilità. Sicuramente non sono a pari degli Skyzone, non sono a pari dei Fat Shark. Il marchio China ci ha abituato a prodotti che hanno una qualità un po' ballerina. L'assistenza è quella che è, lo sappiamo tutti, e quindi io sono contento di averli comprati. Il salto rispetto agli Skyzone che avevo prima nella versione V2+, il salto è alto, l'immagine è molto luminosa, i 4/3 mi piacciono, ci vedo bene. Prima avevo delle lenti autocostruite per vederci un po' meglio, che si adattassero un po' alla mia vista. Con questi non ne ho bisogno. Sono contento di questo acquisto. Adesso ragazzi, fatemi sapere voi, ditemi cosa vi piace, cosa non vi piace di questi occhiali, e se vi è piaciuto questo video iscrivetevi al canale. Come avete visto, io non sono uno specialista del volo FPV, però sono un passionista sia dell'FPV che del volo con i droni da ripresa, e se vi piace il genere iscrivetevi al canale, così mi aiutate a crescere, creiamo una comunità sempre più numerosa. Un saluto, vi ringrazio, alla prossima, ciao!